Classe 75, tifoso laziale, amico personale di un grande Diego Armando Maradona, ma soprattutto un imprenditore di successo. Oggi a Penalty il nostro faccia a faccia è con il presidente dell'FC Trapani, Valerio Antonini. Buonasera a tutti. Buonasera Presidente, la vedo raggiante come la sua bellissima stagione qui a Trapani. È contento di tutto quello che sta accadendo? Assolutamente sì, in linea con i progetti di inizio stagione, mi avevano dato del pazzo, avevano detto che era impossibile vincere il campionato a marzo, e invece noi probabilmente lo vinceremo a fine febbraio. E abbiamo secondo me dato il segnale che quando i progetti sono seri e si fanno col vero interesse e la vera finalità di ottenere dei risultati concreti, niente ti può fermare. Abbiamo avuto delle circostanze certamente fortunose nelle ultime partite, soprattutto le vittorie all'ultimo minuto a Casalnuovo, la vittoria in Coppa Italia, però sono la dimostrazione che la squadra ogni partita la gioca per vincere, quindi non c'è mai un'occasione, non c'è stata mai un'occasione durante tutta la stagione in cui i giocatori non hanno dato il massimo per ottenere la vittoria. Abbiamo fatto 22 su 24 in campionato, abbiamo vinto 3 partite in Coppa Italia. Il basket, come tutti sapete, ha stabilito il record 17 vittorie consecutive, abbiamo fatto 22 su 24 anche lì. E sono tanti, eh? E sono 44 su 48, sì, sono tanti. Sono tanti. Ma la domanda che mi viene quasi spontanea, perché Trapani? Ma come ho detto tante volte è stata una circostanza legata alla mia situazione sentimentale. La mia compagna è trapanese, abbiamo 2 figli, ci sposiamo adesso il 28 giugno e volevo fare calcio da tanti anni. Poi serve trovare il giusto momento, la giusta piazza, non è mai troppo facile. Io ho deciso di investire nella San Benedettese a febbraio, grazie a Dio mi fecero notare che non ero gradito perché probabilmente c'era già un progetto in essere da parte di Masi, che era il presidente del Porto d'Ascoli. E probabilmente rimarranno un altro anno in Serie D, lo spero vivamente perché così si imparano e quindi mi vedranno a me andare in Serie C mentre loro rimarranno in Serie D. Presidente, ma quando lei è arrivato a Trapani probabilmente qualche difficoltà l'avrai pure incontrata. Qual è stata quella che ha dovuto impiegare più tempo per cercare di superarla, per raggiungere i suoi obiettivi? Ma senti, l'unica difficoltà che ti posso dire che ho incontrata è stata un po' la diffidenza delle persone con cui parlavo, con cui lavoravo, perché probabilmente venendo da tanti anni di delusioni la gente era abbastanza incredula, scettica, tutto quello che dicevo, e quindi è stato più che altro quello. Però il ruolo mi ha consentito anche di bypassare lo scetticismo, perché quando sei il presidente, sei quello che finanzia tutto, è chiaro che poi alla fine il gioco forza ti seguono tutti. È chiaro che i risultati hanno aiutato soprattutto nella fase iniziale, perché abbiamo cominciato sia calcio che basket vincendo praticamente tutte le partite, e questo ha creato un entusiasmo, un'onda grande che ci stiamo portando dietro. Assolutamente. E adesso, dopo aver costruito questo straordinario carro armato che è il Trapani Calcio, lei pensa un po' di emulare anche il Catania della scorsa stagione? No, spero proprio di no. Cioè, il Catania della scorsa stagione è stata una squadra costruita frettolosamente, con delle basi che si sono sgretolate in Serie C. Io sto cercando di fare completamente in maniera diversa. Io ho comprato già una serie di giocatori per l'anno prossimo, che ovviamente in questo momento non possiamo confermare per ovvie ragioni. Certo, ancora la stagione in corso, ma abbiamo già degli accordi verbali con loro, e sono già 9. E quindi abbiamo avete già buttato le basi? Abbiamo impostato quelli che sono i giocatori che dovranno rimanere, che si meritano di rimanere. In generale io ho deciso di comprare 15-20 giocatori in più di quelli che serviranno, che saranno tutti giovani del 2005, 2006, 2007, che serviranno come asset determinante per la crescita immediata della società, che poi daremo in prestito o in Serie C o in Serie D, e che diventeranno nell'arco di 1 o 2 anni portafoglio importante di crescita patrimoniale. È stata studiata tutta la storia di questo Trapani a tavolino probabilmente, no?
Beh, è l'unico sistema. Se si fa business, Bisogna per forza fare così. Guarda, rubo una frase di un caro amico che è il presidente della Lazio, Claudio Lotito, che dice sempre, ha ragione, il mondo si divide tra i prenditori e gli imprenditori. Io faccio l'imprenditore, molti fanno imprenditori, occupano ruoli che non gli competono o quando li occupano utilizzano denaro che non è loro, e quindi è facile che quel denaro venga sperperato. È vero. Io ogni centesimo che spendo, loro lo sanno, è ponderato, è controllato, non mi scappa nulla, i pagamenti li seguo io, li faccio io, ma non perché non mi fido di nessuno, perché io devo tenere sotto controllo la macchina, perché la macchina funziona solo se la gestisco in questa maniera, ed ecco perché tutti i giocatori quando vanno in campo sanno che il presidente sta lì, controlla tutto, vede tutto, sente tutto e programma in funzione di come si comporta. Assolutamente. La scelta di Alfio Torrisi, dopo aver vinto anche i playoff della scorsa stagione, è stata una scelta d'istinto o perché effettivamente ha visto in Alfio Torrisi quelle giuste qualità e anche la mentalità di crescita insieme alla vostra società? Allora, io andai a vedere la finale dei playoff all'Ocri l'altro anno a maggio, sì, era a metà maggio, fine maggio. Metà maggio, sì. E il Trapani inizia 3-0 fuori casa, segnando 3 gol nel primo tempo, ma la cosa che mi impressionò era la maniera con cui la squadra giocò, e mi resi conto che l'allenatore aveva solamente un problema che sto cercando di cambiare. Era ovviamente un allenatore impaurito da una situazione in cui si trovava prima di me, dove qualsiasi cosa faceva, nel momento in cui lui si è fidato completamente di me e quindi noi facciamo tutto in simbiosi, Si è liberato e oggi è capace di trasmettere il mio messaggio ai giocatori in maniera perfetta. E quella è la cosa più importante. Chiaro. Quando c'è simbiosi tra l'allenatore e il presidente, la squadra ne risente in maniera positiva. Se ci fossero frizioni, è chiaro che la cosa verrebbe vero. a cascata risentita da tutti. Oggi sono particolarmente contento di non aver seguito tutti i consigli che mi sono stati dati, cambiare allenatore nel basket. Ho fatto quello che la mia testa mi ha detto e continuerò a farlo, perché poi alla fine se devo prenderla con qualcuno preferisco sbattere la testa io al muro. Condivido questa scelta, Presidente. E quindi sono molto contento perché soprattutto l'uomo sta crescendo e sta diventando l'allenatore che io voglio che lui diventi. Quando parliamo di basket, parliamo di calcio, in mente viene subito il Barcellona, no? Questo binomio dove il coinvolgimento della città è a 360 gradi, Barcellona sappiamo benissimo cosa ha costruito. Parte da là un sogno basket-calcio Antonini? Non è partito così, però lo è diventato. È stato molta casualità, diciamo, perché io abbia comprato tutte e due le squadre. Però poi nel momento in cui ho avuto quelle 2 settimane per rifletterci, mi sono reso conto che era un'occasione irripetibile, perché, e questo ritorna un po' a quello che ti ho detto prima, l'imprenditore e l'imprenditore. L'imprenditore vede dove gli altri non vedono. Io sapevo che questa squadra stava in A2, aveva la possibilità, vincendo il campionato, di andare tra i professionisti, quelli seri, perché Serie A, La categoria che conta, diciamo. e avrebbe pure. trascinato tutto il fenomeno Antonini. Lo chiamo fenomeno Antonini per farvi capire che ovviamente faccio riferimento a tutte e due le squadre. Avrebbe trascinato inevitabilmente anche il calcio, ed è il motivo per cui credo che mai sia stata data alla Serie D così tanta importanza come è stata data vero, quest'anno, è vero. perché si è riconosciuto che il lavoro che abbiamo fatto è un lavoro straordinario, unico, forse irripetibile, dove 2 squadre gestite dalla stessa proprietà e dallo stesso uomo stanno distruggendo qualsiasi record esistente e hanno creato i presupposti per cui il prossimo anno tutte e 2 siano promosse, e con una doppia promozione chiaramente l'indotto, che è la città, avrebbe un beneficio Assolutamente. straordinario. Indotto però che a questo punto avrebbe possibilmente qualche problema, soprattutto per il vostro stadio attuale. Cosa prevede? Ampliamento, sviluppo? Questo stadio non è altro che lo specchio di questo paese malato. Io sono stato 10 anni all'estero e quella è probabilmente la mia più grande fortuna, e anzi consiglio a tutti i giovani di fare un'esperienza di almeno 5 Servono anni. poi per i confronti, certo. No, ma non è solo un fatto di confronti. Tu vai, soprattutto se vai in determinate realtà, vai nelle realtà che oggi guardano al futuro con un occhio completamente diverso dal nostro.
il mondo va verso una direzione che è esattamente l'opposto di quello che noi facciamo qua in Italia. Si va verso una defiscalizzazione quasi completa delle società, le persone fisiche devono essere defiscalizzate in quasi tutti i paesi ricchi attuali. Se lei vede la graduatoria delle 10 città più ricche del mondo, da Dubai a Singapore a Miami, vede che tutte quante hanno un unico indice diciamo, che le lega, che è la defiscalizzazione. Quando tu hai un'impresa come in Italia e paghi il 60% di tasse sul profitto, significa che tu fino al 15 agosto non guadagni. Questa cosa è impossibile, è anacronistica. Diventa problematica, è figlio di un mondo che non esiste più. Oggi bisogna defiscalizzare, bisogna creare l'opportunità per cui l'imprenditore defiscalizzato investa nel territorio e dia da lavoro, dando magari un aumento di salario, perché se risparmia può pagare 2.500 euro invece che 1.600 euro a un dipendente, perché chiaramente risparmiando da un lato è nelle condizioni di poter pagare più stipendi. Ma queste cose non sono neanche prese in considerazione, perché c'è proprio un problema di fondo sociale enorme che non è superabile nel breve periodo. Lo stesso governo che è attuale, che è un governo di centrodestra, dove uno si aspetterebbe magari ragionamenti di questo tipo, invece crolla miseramente su questi temi, perché non c'è la possibilità oggettiva nel breve periodo di fare un cambiamento radicale, psicologico, perché questo è un cambiamento psicologico anche, soprattutto, di visione del futuro, mentalità, che vada in questa direzione. Beh, vedremo cosa succederà allora sotto questo punto di vista. Quindi per lo stadio cosa succederà? Lo stadio siamo curiosi. Mi riallaccio a quello che stavo dicendo. Questo stadio è figlio di questa realtà. Sì. Perché è uno stadio completamente fuori da ogni grazia di Dio. Io ci ho investito già 3 milioni per metterlo completamente ristrutturato ed è uno stadio oggi veramente grazioso, dove si viene a vedere la partita, però è uno stadio non funzionale. L'obiettivo è quello di chiudere l'accordo con il libero consorzio di Trapani per l'acquisizione dei 99 anni di diritto di superficie. Siamo nella fase finale di questa trattativa, chiaramente poi ci sarà un bando e quindi parteciperemo al bando sperando di essere la società aggiudicatrice del bando. Successivamente io ho già il progetto pronto, se ne sta occupando tra le altre Invitalia, che sta aspettando che io mandi il progetto che sta realizzando Ernst Young. Quindi parliamo di entità nazionali di grande livello che stanno supportando la mia idea. Il progetto sarà più o meno un investimento intorno ai 25-28 milioni di euro, che prevederà la completa ristrutturazione e ampliamento dello stadio per portarlo tra i 19 e i 21 mila posti completamente seduti e coperti, con un impianto fotovoltaico. All'interno ci sarà supermercato, ci sarà centro commerciale, ristoranti, ci sarà un parcheggio, ci sarà uno stadio che sarà funzionale alla città, ma anche al progetto vostro. Ma soprattutto sarà funzionale ad avere quegli introiti che servono per mantenere la squadra a certi livelli. E quindi dopo lo stadio, ma sicuramente lei già ci sta pensando, nasceranno nuovi dirigenti con la mentalità Trapani, si svilupperanno probabilmente anche nuovi uomini che aiuteranno alla crescita. Ma guarda, hai fatto una domanda intelligente. Parlavo la scorsa settimana con l'Università di Trapani, che è distaccata dall'Università di Palermo qui, e ho proprio chiesto e insistito che venisse fatto un corso universitario sullo sport e management. Interessante. Dove mi sono anche proposto di insegnare, perché credo che il futuro passa dai giovani che abbiano quel minimo di esperienza, di formazione e di passione per lo sport, ma una volta fatta l'università ci vuole l'esperienza all'estero, e una volta fatta l'esperienza all'estero si può tornare, perché chiunque non abbia fatto per me un'esperienza formativa all'estero non potrà mai essere un grande dirigente, ma non perché è un problema di formazione, ma perché è un problema di mentalità. Non c'è la possibilità, non avendo vissuto all'estero, non essendosi confrontati con altre realtà, non avendo avuto l'opportunità di interagire con quelli che oggi funzionano. È vero. Perché mentre il nostro sistema calcio perde 116 milioni di euro l'anno netti tra tutte le squadre di Serie A, e parlo solo di Serie A per non parlare di Serie B e Serie C, dove la situazione è disastrosa. È drammatica, direi. Noi abbiamo campionati dove si guadagnano tra i 200 e i 500 milioni di dollari l'anno, penso all'MLS americana, dove i diritti televisivi, dove un campionato che viene visto solo negli Stati Uniti, i diritti televisivi sono 10 volte quelli nostri. Allora c'è un problema di fondo. Chi è che gestisce tutta questa macchina? Gli uomini. Gli uomini che probabilmente non sono in grado di farlo, e quindi ecco perché oggi
l'Italia, che potrebbe essere secondo me il campionato nettamente più importante e più prestigioso al mondo. Non capisco come la Premier League sia diventata più importante di noi, visto che 25 anni fa tutti i più grandi giocatori del mondo venivano da noi. Giocavano in Italia, è vero? Io, come hai detto giustamente all'inizio, ho avuto un rapporto personale, privilegiato per 20 anni con il più grande giocatore di tutti i tempi. E Diego mi diceva sempre la stessa cosa. Quando io giocavo contro Gullit, contro Van Basten, contro Platini, contro Matteus. Dove stanno oggi? È vero, è vero, è vero. Se la squadra più forte della Serie A è l'Inter, che 25 anni fa con questa squadra che oggi non arriverebbe neanche ottava, è chiaro che ti dà la misura della pochezza. Beh, è cambiato tutto il tasso tecnico, è scivolato. Miseramente sceso. Ho visto e sentito in una sua dichiarazione che lei è un po' scaramantico. No, tutt'altro. Guarda, io sono l'anti-scaramanzia per eccellenza. No, perché se no la domanda che io le dovrei fare è della serie: ma se lei è scaramantico, come mai ha deciso già a dicembre di dire che avrebbe vinto il campionato? Proprio perché è così, ti scompenso. Io non sono scaramantico, attento. Io ho delle cose che mi danno fastidio e che non voglio vicino a me. Però fondamentalmente penso sempre che la scaramanzia faccia parte di una debolezza che io non credo di avere, non sento di avere. Sono molto determinato in quello che faccio. Alla fine, sai, nella vita c'hai due strade, lo dico sempre, o fai quello che sta lì, aspetta seduto sul fiume che gli passa l'occasione, oppure la aggredisci. Io ho sempre aggredito tutto nella vita, in maniera positiva ovviamente, cercando di ottenere risultati. Sono molto onesto, ci piace questo suo atteggiamento, Grazie. glielo dico con molta onestà. Quindi la parola investire è diventata un po' il credo anche del suo percorso qui a Trapani. Poc'anzi parlavamo dello stadio, ma un centro sportivo per il settore giovanile probabilmente potrebbe essere la giusta situazione per una crescita anche e soprattutto dell'ambiente dei ragazzi. Il problema è che bisogna avere delle tappe, non si può fare tutto insieme. Giusto. Noi giusto. abbiamo oggi fatto, credo, con dei tempi record, tutto quello che voi avete visto qui. La fase successiva è lo stadio e la terza fase sarà il centro sportivo. Bene. Ma non perché io non abbia interesse nel settore giovanile, ma investire in un centro sportivo significa oggi investire tra i 40 e i 60 milioni di euro, il che significa avere prima creato quell'indotto sufficiente a poter ripagare un indebitamento di questo tipo. Oggi una società del genere come la mia non può avere 60 milioni di euro in testa, perché per quanto io sia l'imprenditore capace di ripagare quell'investimento, diventerebbe una cosa in capo a me e non alla società. Devo creare i presupposti per cui la società diventi finanziariamente in grado di pagare un investimento come quello. Quindi parliamo di step dopo step. Assolutamente. E questa sicuramente saranno certamente funzionali ai risultati che la squadra otterrà, perché è un conto che rimaniamo in Serie C, un conto che se l'anno prossimo riusciamo immediatamente ad andare in Serie B, quello sarebbe il vero colpo, il coup de théâtre che io voglio. Lì sto lavorando, per quello io sto lavorando da gennaio per identificare quei 30-40 giocatori che possono inserire nel mio nucleo e su cui scegliere i migliori 25 per fare il campionato. Voglio un po' cambiare argomento e chiederle cosa le piace della Sicilia, ma soprattutto cosa non le piace dei siciliani. Ma la Sicilia credo che rispecchia molto il mio modo di essere, perché innanzitutto qui c'è il sole. Vero. Lei non so come la vede, ma per me il sole è qualcosa di fondamentale, è l'energia, è la vitamina D per eccellenza, e quindi io senza sole, io ho vissuto 2 anni a Londra, mi sarei suicidato. Per quanto Londra sia la capitale degli investimenti, ho lavorato, tuttora ho l'ufficio nella piazza dove vengono investiti i più soldi al mondo, che è Berkeley Square, dove girano oltre 1,5 triliardi di dollari di investimenti, non biliardi, triliardi. Numeri da sogno. Eppure Londra è una città che dopo 4 giorni ti stanca. Qui non ti stanchi, perché le distanze sono a misura d'uomo, la qualità della vita è eccezionale, i costi sono irrisori rispetto a quelli che sono i costi di una vita in una metropoli come quella. E poi la sua compagna è trapanese. La mia compagna è trapanese, i miei figli sono di fatto trapanesi, ma ho trovato un tessuto sociale che mi piace molto, perché c'è molta gente per bene, ci sono dei valori che un po' fuori dalla Sicilia si sono persi. Ma avrà incontrato sicuramente qualche siciliano che non le piace? Assolutamente sì, perché poi in tutte le cose c'è sempre il marcio.
ma sai, quello però credo che faccia parte un po' dell'indole umana, che si ascevra un po' dal territorio da dove vieni, è parte dell'invidia sociale, dell'invidia umana che c'è, e quella la percepisci a Roma, a Milano, a Napoli. È vero, quella si e in percepisce Sicilia. ovunque, è Quindi vero. non ne faccio invece credo che qui ci siano, per esempio la mia compagna è una donna con dei valori familiari incredibili, con un grande rispetto della famiglia, e questa cosa per esempio noi, io avendo vissuto tanto all'estero dove invece ci sono divorzi, È un po' più continuazione, si discioglie facilmente quel in maniera feeling. quasi immediata, no? È vero, è vero, è vero. Senti, un po' tutti abbiamo dei sogni nel cassetto, ma il suo cassetto è già pieno? Mai. Il giorno che ci avessi il cassetto pieno finire. Quindi è pronto per nuove sfide anche dalle... Ma già qua le abbiamo, no? Come? È vero, è ne vero. abbiamo tante, io ne ho tante che in questo momento parlarne mi sembra prematuro, però chiaramente come lei sa io ho acquisito la televisione Telesud, Sì. sto cercando di fare investimenti sul territorio in vari settori, e ho in progetto con la mia società a Londra di fare grossi investimenti in Africa, e quindi sono stato in questi giorni appunto in riunione con alcuni grossi fondi di investimento per realizzare alcuni progetti di mulini sul territorio africano, e in aree dove io so che ci potrebbe essere, c'è grande domanda e grande scarsità di questo. E ho in mente di fare operazioni anche di beneficenza, perché ho visto con i miei occhi molta sofferenza. Soprattutto in Africa, certamente. Ma non solo in Africa, io ho lavorato in tutti i paesi più poveri del mondo. Ho lavorato a Cuba, ho lavorato in Venezuela nei periodi più brutti e più bui di un paese che sarebbe la prima riserva di petrolio del mondo, eppure ho visto con i miei occhi bambini guardare nell'immondizia per cercare da mangiare. Ho visto cose che insomma veramente disarmanti, e quindi ho sempre sperato di poter fare qualcosa. So che non riuscirò a fare quasi niente, perché Però è la praticamente determinazione impossibile. lo aiuterà sicuramente. Però magari identificare quella cosa che mi possa dare un minimo di serenità e sapere che almeno ci ho provato è un po' l'ultima cosa che mi rimarrà da fare. Infatti ci piace anche la frase che lei ha inserito all'ingresso dello stadio, io ci credo. E questo È stata la frase della campagna. è infatti della campagna promozionale di questo nuovo impegno suo qui a Trapani, e questo i tifosi lo hanno, come ha detto bene lei all'inizio, percepito, lo hanno fatto loro. Ma in maniera quasi clamorosa. Io avrò forse 200-250 video di famiglie intere che fanno il gesto io ci credo col dito, tanti venivano qui a fare l'abbonamento e si facevano le foto e ce le mandavano. Sì, c'è stata una grande... Ma sai, la gente si è identificata nel progetto, Sì, è perché vero. vede nel progetto quell'ancora di cambiamento che sa benissimo che la politica locale, regionale è impossibilitata a fare. Uno, perché non ci sono le risorse finanziarie, due, perché il territorio è quello che è, tre, perché i politici sono quello che sono. E quindi quando arrivi alla conclusione di questo speri sempre che eventi secondari, paralleli, possano modificare aiutare il tutto, territorio. è vero. E, ritornando al discorso calcistico, campionato, coppa e scudetto, il sogno triplete è, credo, un sogno troppo grande? No, perché la sua determinazione ci fa capire che è un obiettivo chiaro. Ma è chiarissimo, e quindi penso che siamo primi con 10 punti di vantaggio in campionato, siamo in semifinale di Coppa Italia. Sì. E le fasi finali dello scudetto si giocheranno a giugno, quindi adesso è prematuro anche parlarne. Certo. Però quello che è certo è che dobbiamo scrivere una pagina di storia. Dopo un'annata del genere io credo che gli stessi giocatori siano consapevoli. Lo vogliono proprio. Ma sì, anche chi fa Serie D ha fatto sempre una carriera di secondo piano. E io ho cercato di far capire a loro che hanno un'opportunità, per quanto la loro carriera sia stata di secondo piano, di poter dire io ero un giocatore di quella squadra. È un'occasione che non capita sempre. Non capita. Quindi anche se hai fatto Serie C, ma l'hai fatta in panchina o l'hai fatta giocando poco, o l'hai fatta non lasciando il segno, sei venuto qui puoi diventare qualche cosa in una città che vive di sport, dove i risultati che stiamo ottenendo sono oggettivamente pochi. Anche se buona parte, insomma, della rosa di questo Trapani è una rosa che ha già sviluppato in molti giocatori la possibilità di evidenziare le proprie capacità Sì, anche però in Serie vedi, C. vedi,
se tu studi la loro carriere, buone carriere, alcuni hanno fatto Serie B, altri Serie C, però non c'era umanità nei risultati che facevano, capito? Tanto è vero che se ci parli non se lo ricordano nemmeno. Giusto, ho capito. Qui hanno la possibilità di fare un'annata senza precedenti, dove vinci tutto, Si ricorderanno record sempre vittorie. di loro. Beh, certo. Assolutamente. Nonostante sta in Serie D, Sì. questa è la peculiarità, e quindi secondo me lo hanno capito benissimo. Non credo che lasceranno nessuna partita in Aperta. maniera, no, giocheranno per vincere tutte. Noi a Catania abbiamo seguito molto il suo percorso di crescita, abbiamo seguito anche tante chiacchiere nei confronti del Siracusa, un po' sorridendo, però anche un po' contenti che esista un presidente che possa veramente fare tutto quello che sta facendo lei a Trapani. La invidiamo. Perché? Perché a Catania, come ha detto bene lei, forse è stato sbagliato programmare in ritardo una stagione. Ti dico che cosa manca a Catania. Catania ha un personaggio straordinario, che è Pelligra, ma lui purtroppo per i suoi impegni di lavoro O non è presente. ha affidato la sua attività ad un uomo che sarà anche bravo, ma non sono i soldi suoi. E quindi arriva un momento in cui le scelte che fai possono essere spesso e volentieri viziate da relazioni personali con alcuni procuratori, da relazioni personali con alcuni giocatori. Bisogna essere freddi quando si fa l'imprenditore. A me non me ne frega niente chi è il procuratore di quello, di quell'altro. Io non guardo in faccia a nessuno, guardo se il giocatore mi piace o no, se le condizioni economico-finanziarie per l'acquisto sono in linea con quello che io Certo. penso di quel giocatore o no. Catania ha questo problema, quindi Pelligra, per quanto sia un uomo che ha avuto dalla vita tutto e che ha raggiunto grandissimi risultati, purtroppo non può seguire il Catania come dovrebbe fare un imprenditore come lui. E ritorniamo al discorso degli uomini che servono per una crescita di una società, costruiti e mentalizzati con l'intelligenza del proprio capo, in questo caso il presidente. Io la ringrazio perché ho avuto Grazie a modo di voi. conoscere anche tanti lati della sua figura. Le auguro veramente un proseguo di stagione, una chiusura con tutti i successi che possono far sì Grazie che a voi per la realtà di Trapani possa l'intervista. ancora di più decollare. Grazie ancora. Presidente. Grazie a tutti.